È una notte silenziosa, una notte in cui il cielo è pieno di stelle. Edoardo De Filippo sente la forte mancanza di una persona che invita a guardare lo stesso cielo insieme a lui e soprattutto a piangere insieme a lui. È notte, Edoardo De Filippo. Tutte il silenzio rinda sta nottà, non si sentono passi e cammina. Non vintarie tutta la serata, pare che mi voleva accarizzare. E finalmente chiede, tu non vira. Tu stai lontano con il mio povero, però ti dico perché tu mi chiedi. E sì, mi chiedi, chiede insieme a me. Scendo stucchiando lento, rosso rosso, non hai una mano asciutta. Io strillo per te fa sentire sta voce, ma tu non puoi sentire. Che lo fa? Tutto è silenzio, giro guanda stelle. A faccia tu pur e poveri. Sono gammiare. E sai perché so bella? Perché stanno lontano. Come a te.